Buongiorno a tutti, eccoci in un nuovissimo video oggi. Guardate qua, andiamo ad aprire un bellissimo slime molto importante. Guardate che bello, è molto bello. Quindi ora lo andiamo ad aprire. Tappo qua. Povero slime. Cioè, guardate raga, guardate come scende. Guardate qua. Guardate, allora praticamente questo qua si stacca ma non si appiccica. Guardate ragazzi, si allunga benissimo. Papi! Mamma mia! Guarda il mio, si allunga. Posso vederlo? No. Toglimi il casco, togli. Guardate raga, il mio... dammi un attimo che glielo faccio vedere. Dammi. Vai, faglielo vedere. Guardate raga, guardate che bello. È troppo figo. Poi c'è questo coso qui ed è bellissimo. Guardate. Io ora gioco con il mio slime. Molto bello. Non si appiccica così tanto, ma guarda, si allunga tanto. Ora, guardate, faccio vedere. No! Così, raga, ma ci vuoi fare? Guardate che bello! Si allunga. No! Aspettate, raga. Wow, guardate che bello ragazzi. C'è un santa... aiuto! Si era bloccato, non si era incollato. Soprattutto ci potete giocare ragazzi. Allora, è su Palma Shop, gratuito ovviamente, costa 1,50 €. Ok? Poi metterò questo video nella vita reale ovviamente. Questo si può guardare. Guardate, aspetti che lo faccio vedere. Vai. Guardate ragazzi che figo. Guarda. Va bene amore, l'hai fatto vedere già. Ora ci vuoi andare a giocare. Posso giocare qua? Sì, certo che puoi. Però il barattolo non me lo rubare, Messo in più. Si è staccato un pezzo. Guarda. Ma posso giocare qua? Qua. No, ho detto di no. Che bello!
Gavotti. 100. Ah, metti il caschetto così non ti fa male. No. Ok. Ok, l'ho staccato. Scoppietto ogni tanto, ragazzi. Bottino. Il bottino. Giubbottino. Giubbottino. No, bottino. Che cos'è? Bottino. Ah, robottino. Guarda. Andiamo. Guardi il mio. Guarda. Che bello, vuoi toccare? Sì. Tocca così. Posso prendere il tuo? Grazie. No, io voglio prendere. Sì. Io no. Io così. No. Dai. Grazie. Allora, guarda, con questo puoi togliere lo zaino, glielo puoi rimettere, puoi togliere il casco, glielo puoi rimettere, però fai così, se glielo mettere. Aspetta, ritogliamolo. Questo casco. Sì. No.